Il primo giorno della tribolazione sarà come un taglio netto nella storia umana. Gesù lo aveva previsto e non si limitò a un avvertimento. Lasciò un'istruzione precisa, un comando che, se compreso, può segnare la differenza tra salvezza e distruzione, ma quasi nessuno oggi ne parla. Meno di un cristiano su 20 conosce quell'indicazione dimenticata, eppure da essa dipende la possibilità di sopravvivere ai giorni più oscuri mai annunciati. In questo viaggio scopriremo le 7 rivelazioni che anticipano l'inizio della tribolazione. La prima è la più inquietante, il ritorno dell'abominio della desolazione. Gesù ne parlò come del segno che avrebbe inaugurato il periodo più terribile della storia. Il profeta Daniele, secoli prima, lo aveva descritto come una profanazione assoluta, un evento che avrebbe stravolto ogni certezza. Poi arriva la seconda rivelazione, quella che mette in moto tutto. Dove fuggire quando accadrà? L'Apocalisse al capitolo 12 custodisce la risposta. Ma ecco la domanda che divide chi capirà da chi resterà paralizzato dalla paura. Quando Gesù disse «fuggite sui monti», di quali monti parlava davvero? E quando esortò a correre, verso dove intendeva che si corresse. Non si tratta di un'interpretazione simbolica o di un concetto spirituale, è una direttiva concreta, perché chi si troverà davanti all'abominio dovrà sapere con precisione dove andare, o rischierà di confondere la protezione divina con un vicolo cieco. La chiave di tutto si trova in un singolo versetto, Apocalisse 12,6, e la donna fuggì nel deserto, dove Dio le aveva preparato un luogo affinché fosse nutrita per 1260 giorni. Quella donna rappresenta Israele, o meglio, il residuo di coloro che riconosceranno l'inganno dell'Anticristo e abbandoneranno le città per sfuggire alla sua furia. Ma il messaggio non riguarda solo Israele, è un principio universale. Chiunque crede nel tempo della tribolazione dovrà riconoscere il segnale e seguire la via che Dio ha già tracciato. Ci sono 3 segreti nascosti in questo passo. Primo, quel luogo è stato preparato da Dio stesso. Non è un rifugio improvvisato né un generico invito a scappare nel deserto. È un punto preciso e stabilito da sempre, pronto a rivelarsi solo nel momento esatto in cui sarà necessario. Secondo, lì nel cuore dell'aridità Dio provvederà a tutto. Non si tratta di sopravvivere con le proprie forze, ma di essere sostenuti come Israele nel deserto del Sinai, quando il cielo offriva manna e acqua dalla roccia. Terzo, il tempo. 1260 giorni. 3 anni e mezzo di protezione divina, la metà del periodo della tribolazione. Quel rifugio non sarà un nascondiglio temporaneo, ma una dimora sacra per chi resterà fedele. E c'è un pensiero che scuote chi lo comprende. Forse Dio ha già preparato questo luogo da millenni, pronto ad aprirsi quando il caos inizierà. Forse non è una metafora, ma un luogo reale, fisico, nascosto nel silenzio del deserto, in attesa della generazione che saprà riconoscerlo, perché nella profezia il deserto non è solo una prova, è il confine tra la paura dell'uomo e la cura invisibile di Dio. Quando Dio ordinò a Israele di vagare per 40 anni nel deserto, non stava parlando di un viaggio interiore o di una metafora spirituale. Intendeva proprio quello vivere nel deserto reale tra l'Egitto e la terra promessa. Non un simbolo, ma un territorio concreto, dove la savia brucia e la sopravvivenza dipende solo da lui. Quando il profeta Elia fuggì, non si ritirò in un silenzio mistico. Prese la via del deserto, fisico e ostile, dove Dio stesso lo nutrì attraverso i corvi e gli fece trovare acqua presso un ruscello. Lo stesso accadde a Davide, inseguito da Saul. Non cercò rifugio nella solitudine dell'anima, ma in vere grotte di pietra tra le rocce della Giudea.
In tutta la Bibbia il modello è costante. Quando Dio dice deserto, intende il deserto vero. E allora la domanda diventa inevitabile. Cosa significa deserto negli ultimi tempi? Qual è quel luogo di fuga annunciato dai profeti in cui Dio proteggerà i suoi? Sul piano geografico si tratta di un'area remota, lontana dai grandi centri abitati, difficile da raggiungere con mezzi militari, naturalmente difendibile e dotata di sorgenti o falde che rendano possibile la vita, un rifugio concreto ma anche simbolico, perché sul piano spirituale il deserto è da sempre il luogo in cui l'uomo viene spogliato di tutto, provato, purificato, fino a dipendere completamente da Dio. È lì che cadono le illusioni. I sistemi umani falliscono e la provvidenza divina diventa l'unico sostegno. E strategicamente è un territorio fuori dal controllo dell'anticristo, lontano dalle sue reti di sorveglianza e dalle strutture economiche che imporranno il marchio della bestia. Profeticamente è un rifugio annunciato, un punto preciso sulla mappa della salvezza, menzionato più volte come dimora del popolo di Dio durante la persecuzione finale. Ed è qui che tutto diventa affascinante. Molte profezie dell'Antico Testamento sembrano convergere su una stessa area. Nel capitolo 11 di Daniele si legge che l'Anticristo entrerà nella terra gloriosa e che molti paesi cadranno, ma 3 regioni sfuggiranno alla sua conquista: Edom, Moab e Ammon. Non è un dettaglio casuale. Questi 3 territori corrispondono all'attuale Giordania, a est del Mar Morto, un'area montuosa e desertica. Mentre l'Anticristo dominerà il Medio Oriente, quella regione rimarrà libera. Perché Dio lascerebbe intatte proprio quelle terre se non avessero un ruolo nel suo piano? Il profeta Isaia offre un'altra chiave: mandate agnelli al Signore della terra, da Sela nel deserto al monte della figlia di Sion. Siate per loro un rifugio dalla presenza del devastatore. Sela in ebraico significa roccia e molti studiosi credono che si riferisca a Petra, la città scolpita nella pietra rossa della Giordania, un luogo remoto, circondato da montagne, accessibile solo attraverso strette gole naturali. Isaia lo definisce rifugio, e se Petra fosse davvero quel santuario profetico preparato da Dio per i suoi durante la tribolazione, un luogo nascosto nel cuore del deserto, capace di resistere al potere del devastatore, dove la terra stessa tornerà a essere un'alleata della fede. Il devastatore di cui parla il profeta non è un simbolo, è l'Anticristo, la forza che si scatenerà contro il popolo di Dio negli ultimi giorni. E in quel passo Dio ordina esplicitamente alla regione di offrire rifugio a chi fuggirà dalla sua persecuzione. Ma c'è un dettaglio che ribalta ogni prospettiva. Il libro dell'Apocalisse, nel capitolo 12, versetto 14, descrive con precisione come avverrà quella fuga. E alla donna furono date le 2 ali della grande aquila affinché potesse volare lontano dal serpente nel deserto, nel suo luogo, dove è nutrita per un tempo, dei tempi e la metà di un tempo. 2 ali, una grande aquila. Non è un'immagine poetica, ma un richiamo diretto a un'altra scena dell'Esodo. In Esodo 19 Dio ricorda al suo popolo: voi avete visto ciò che ho fatto agli egiziani e come vi ho portato sulle ali d'aquila per condurvi a me. Quando Israele era intrappolato, con il mare davanti e l'esercito del faraone alle spalle, Dio non offrì solo una via di fuga, compì un trasporto miracoloso. Divise le acque, fece passare il suo popolo all'asciutto e li guidò con una colonna di nuvole di giorno e una di fuoco di notte. Perfino i loro sandali non si consumarono in 40 anni di cammino. Dio non fornisce solo scampo, fornisce direzione, protezione,
e mezzi sovrannaturali per arrivare alla salvezza. Ecco perché quando l'Apocalisse parla delle ali della grande aquila non sta parlando di una semplice metafora spirituale. Sta annunciando un intervento diretto di Dio, una liberazione così straordinaria da far sembrare piccolo persino l'Esodo. Che si tratti di un volo reale, di una traslazione divina o di un movimento orchestrato miracolmente, il messaggio resta lo stesso. Dio porterà il suo popolo nel luogo preparato con mezzi che oltrepassano ogni logica umana. Ma il versetto successivo aggiunge qualcosa di ancora più inquietante. L'Apocalisse 12:17 rivela che la furia di Satana non si fermerà a Israele. Allora il dragone si adirò contro la donna e andò a fare guerra contro il resto della sua discendenza, contro coloro che osservano i comandamenti di Dio e hanno la testimonianza di Gesù Cristo. In altre parole, anche i credenti delle nazioni saranno bersaglio della sua persecuzione. Ora immagina la scena. Milioni di persone in tutto il mondo che nel giro di poche ore devono abbandonare tutto e raggiungere un luogo nel deserto. Come potrebbero farlo? Come saprebbero dove andare? Nessuna organizzazione umana potrebbe gestire un esodo di tale portata. Ma Dio sì. Proprio come guidò Israele con la colonna di fuoco, come trasportò Filippo da Gaza ad Azoto in un istante, come inviò corvi e angeli a sostenere Elia, allo stesso modo guiderà, nutrirà e proteggerà i rifugiati della tribolazione, non attraverso piani umani, ma con interventi che sfidano ogni legge naturale. Il deserto non sarà un rifugio di paura, ma il teatro dei miracoli quotidiani, dove la mano di Dio sosterrà la vita in mezzo all'impossibile. E questo è il cuore del mistero. La donna non sarà solo nascosta, ma sostenuta per un tempo, tempi e la metà di un tempo. Significa che Dio non solo proteggerà, ma provvederà a ogni necessità. Come fece nel deserto del Sinai, farà sgorgare acqua dalla roccia, darà cibo dal cielo e conserverà intatta la forza dei suoi figli. Per 1260 giorni, cibo, acqua, rifugio, guarigione e luce saranno garantiti da una potenza che nessun occhio umano potrà spiegare. Il luogo che Dio ha preparato non sarà una distesa arida, dove i superstiti vivranno a stento. Sarà un santuario soprannaturale, un'oasi di provvidenza nel cuore della tribolazione. Lì la vita non solo continuerà, ma prospererà mentre il mondo intero crollerà nell'oscurità. Tuttavia, per trovarsi in quel rifugio, bisognerà giungere prima del tempo stabilito, quando verranno offerte le ali della grande aquila. Chi sarà pronto verrà condotto. Chi esiterà rischierà di restare intrappolato, perché quando Satana scoprirà dove sono fuggiti i rifugiati, mobiliterà ogni potenza a sua disposizione per annientarli. Ma sarà proprio in quel momento che accadrà il miracolo più grande. L'Apocalisse, nel capitolo 12, versetti 15 e 16, lo descrive con immagini impressionanti. E il serpente gettò dalla sua bocca acqua come un fiume dietro alla donna, per trascinarla via. Ma la terra aiutò la donna, aprì la sua bocca e inghiottì il fiume che il drago aveva gettato. Anche quando il male tenterà l'ultimo assalto, la creazione stessa interverrà per difendere i fedeli. La terra diventerà alleata di Dio, proteggendo i rifugiati in modo miracoloso. Il deserto, dunque, non sarà solo un luogo di fuga. Sarà il punto in cui il cielo e la terra collaboreranno per preservare la vita dei giusti fino al ritorno di Cristo. Sarà un territorio sacro dove la potenza divina renderà impotente il potere del male, e mentre il mondo sarà travolto dall'inganno, nel deserto regnerà la chiarezza. Nessuna confusione, nessuna menzogna, solo luce e verità. Il luogo più inospitale del pianeta diventerà il più sicuro dell'universo. Ma la terza rivelazione è ancora più inquietante: l'inganno spirituale. Dopo l'abominio della desolazione non ci sarà solo persecuzione fisica. L'Anticristo
darà vita a un sistema globale controllato dal suo profeta che trasformerà la fede in prigionia. L'Apocalisse, al capitolo 13, descrive la seconda bestia. Aveva 2 corna simili a quelle di un agnello, ma parlava come un drago. Ingannava gli abitanti della terra con segni e prodigi, e fece sì che tutti fossero contrassegnati sulla mano destra o sulla fronte. Questo marchio non sarà una semplice identificazione, sarà la chiave d'accesso al nuovo ordine. Senza di esso non si potrà comprare, vendere né partecipare a nessuna attività sociale. Sarà una forma di schiavitù economica e spirituale totale. Accettarlo significherà sopravvivere nel corpo ma morire nello spirito. Rifiutarlo invece significherà perdere tutto ma salvare l'anima. L'Apocalisse nel capitolo 14 è inequivocabile. Se qualcuno adora la bestia e riceve il suo marchio sulla fronte o sulla mano, berrà anche lui il vino dell'ira di Dio. Non esiste compromesso. Non si può stare a metà tra 2 regni. O si fugge nel deserto affidandosi completamente a Dio, o si rimane nel sistema condannando la propria anima per sempre. Perché rifiutare il marchio non significherà soltanto opporsi a un regime, vorrà dire abbandonare tutto ciò che è umano per rifugiarsi nel divino. Significherà lasciare case, famiglie, sicurezze per inseguire una promessa invisibile. Eppure è proprio in quella fuga disperata che inizierà la vera libertà. Nel momento in cui il mondo imporrà la schiavitù perfetta, Dio aprirà nel deserto la via della salvezza. Quando il sistema del marchio entrerà in vigore, rifiutarlo non significherà solo rinunciare a comprare o vendere, vorrà dire affrontare persecuzione frontale e persino la morte. L'Apocalisse afferma che alla bestia sarà concesso di fare guerra ai santi e vincerli, con autorità estesa su ogni popolo e lingua. Non apparirà come fanatismo contro la fede, ma come applicazione della legge. Il racconto ufficiale parlerà di ordine pubblico, sicurezza nazionale e responsabilità sociale. La propaganda sarà raffinata. Questi sono egoisti, ostacolano la ripresa, mettono in pericolo tutti rifiutando di aderire al nuovo sistema. Verranno dipinti come estremisti che preferiscono superstizioni alla vita umana. E l'opinione pubblica, spinta dalla paura, invocherà misure sempre più dure. La macchina tecnologica renderà la caccia capillare, riconoscimento facciale, tracciamento biometrico, sorveglianza guidata dall'intelligenza artificiale, potenza di calcolo avanzata, archivi globali, occhi satellitari sempre aperti. Nelle città non ci sarà davvero modo di mimetizzarsi, né angoli oscuri in cui svanire. Ecco perché Gesù disse: fuggite sui monti. Ecco perché il deserto diventa l'unica via. Dio ha predisposto un rifugio fuori dalla rete di controllo, lontano dal circuito economico, fuori dalla portata immediata dell'Anticristo, ma quel deserto non è soltanto un piano di sopravvivenza, è un cammino di purificazione, il luogo in cui il cuore torna ad ascoltare. Il profeta Osea riporta la voce di Dio. La attirerò nel deserto e parlerò al suo cuore. La valle di Acor diventerà porta di speranza. Nel deserto, lontano dal frastuono delle metropoli e dagli inganni del sistema, i credenti conosceranno la provvidenza in modo nuovo, una comunione intima che nelle comodità non avrebbero mai cercato. Qui la fede smette di essere un'idea e diventa respiro. Qui la dipendenza da Dio non è un concetto, ma la condizione stessa della vita. L'Apocalisse mostra anche le anime dei martiri che invocano giustizia sotto l'altare. Ma chi raggiungerà il rifugio non sarà soltanto un superstite, sarà testimone, adoratore, combattente nella battaglia invisibile. La fuga non è un arretramento, è una consacrazione, un posizionamento nella linea dove Dio combatte per i suoi. Per molti quel primo giorno sarà il vero inizio della fede. Persone abituate a un cristianesimo di facciata, a una convinzione culturale, saranno costrette a scegliere autenticità o comodo inganno.
La crisi separerà il metallo dalle scorie, la fiducia reale dalle abitudini religiose. Il deserto diventerà la fucina della fede matura. Lì si impara a discernere, a obbedire, a restare saldi quando tutto crolla. È il luogo in cui l'anima si ridesta e la speranza smette di essere parola per diventare direzione. E allora la domanda pratica non può più aspettare. Cosa fare esattamente nell'istante in cui vedrete l'abominio della desolazione? Qual è il piano d'azione chiaro e immediato per chi si troverà nel vivo della tribolazione? Non rimandate, non trattate, correte. Matteo 24 dice: allora quelli che sono in Giudea fugano sui monti. Chi è sul tetto non scenda a prendere nulla e chi è nei campi non torni a prendere il mantello. È un ordine netto, senza margini di esitazione. Non preparare valigie, non raccoglie i tuoi averi, non voltarti a guardare ciò che lasci. Quando l'abominio apparirà, il tempo per decidere sarà finito. Ogni secondo conterà. Separatevi, dice l'Apocalisse. Uscite da essa, popolo mio, affinché non siate partecipi dei suoi peccati e non riceviate parte delle sue piaghe. È un richiamo alla separazione radicale. Abbandonare il sistema prima che il giudizio lo travolga. Ma Dio non chiama alla solitudine. Riunitevi, ammonisce la lettera agli ebrei, non abbandonate la vostra assemblea, ma esortatevi a vicenda, tanto più che vedete avvicinarsi quel giorno. Cerca altri credenti. Non affrontare la tribolazione da solo. Formate comunità di fede nei luoghi desertici, perché la sopravvivenza non sarà individuale ma collettiva. Lì, tra le sabbie e le rocce, si ricostruirà il volto autentico del cristianesimo, non una religione di edifici, ma una rete di anime che si sostengono a vicenda. Gesù ricordò ai suoi: guardate gli uccelli del cielo, non seminano né mietono, eppure il Padre vostro li nutre. Non valete voi molto più di loro? La fede dovrà diventare fiducia concreta nella provvidenza divina, come nel deserto del Sinai, dove Dio fece scaturire acqua dalla roccia e fece cadere la manna dal cielo. Chi fugge non si salva con le proprie forze. È Dio che provvede a tutto. Perseverate, dice l'Apocalisse. Sii fedele fino alla morte e ti darò la corona della vita. Alcuni cadranno come martiri, altri sopravvivranno fino al ritorno di Cristo, ma entrambi avranno vinto, perché la vittoria non sarà misurata in anni di vita, ma in fedeltà. Ed ecco la scoperta successiva, la mappa profetica. Dov'è questo luogo preparato da Dio? Dove si rifugieranno i fedeli negli ultimi tempi? Molti studiosi indicano Petra, l'antica città scavata nella pietra rossa del sud della Giordania, un luogo che più di ogni altro corrisponde alla descrizione profetica: isolato, nascosto, difendibile, con sorgenti naturali e passaggi stretti che potrebbero proteggere migliaia di persone. Petra sorge nel deserto, lontana dai centri abitati e dalle infrastrutture del mondo moderno, e alcuni passi biblici sembrano alludere proprio a lei. Isaia dice: «Mandate agnelli al Signore della terra, da Sela nel deserto, al monte della figlia di Sion. Siate per i miei esuli un rifugio dalla presenza del devastatore». In ebraico, Sela significa roccia, e Petra, la città di roccia, appare come un eco vivente di quella profezia. Potrebbe essere questa la roccia che Dio ha scelto per i suoi, un luogo reale, non simbolico, custodito nel silenzio delle montagne di Moab, pronto a riaccogliere il suo popolo per gli ultimi 1260 giorni. Le vie d'accesso strette, le caverne scavate a mano, le sorgenti sotterranee. Tutto sembra predisposto da secoli. Non sarebbe la prima volta che Dio prepara un rifugio prima della tempesta. Lo fece per Israele nel deserto e lo farà di nuovo. E ricordalo, fuggire non è segno di paura,
è atto di obbedienza. Non è resa, ma fede in azione. Quando Dio dice esci, la fuga diventa un gesto sacro, un atto di fiducia che apre la via alla salvezza. Se un giorno dovrai mettere in pratica queste istruzioni, ricorda, fuggire nel deserto non è un atto di paura, ma di fede. Non è resa, ma obbedienza. Proprio come Noè che per fede costruì l'arca quando ancora non si vedeva la pioggia, anche tu dovrai agire prima che arrivi la tempesta. A volte la cosa più spirituale che si possa fare è correre, quando Dio dice di correre. I cristiani che abbandonarono Gerusalemme nel 70 d.C. non furono vigliacchi, furono gli unici che presero sul serio le parole di Gesù e agirono, fuggirono, sì, ma salvarono la loro vita e quella della loro fede. Allo stesso modo, abbandonare il sistema dell'anticristo non sarà un atto di codardia, sarà il segno della vera fedeltà. E restare nelle città, accettare il marchio, partecipare all'economia della bestia, quello sarà il vero tradimento spirituale. Alla fine la tribolazione porterà a una divisione totale dell'umanità. Non più nazioni, ideologie o classi sociali, solo due popoli, quelli che adorano l'agnello e quelli che adorano la bestia. Tutto il resto scomparirà. L'Apocalisse descrive due segni: da un lato i 144.000 con il nome di Dio inciso sulla fronte, dall'altro il marchio della bestia imposto sulla mano o sulla fronte. Due marchi, due fedeltà, due destini eterni. Immagina la scena: madri che stringono i loro figli mentre fuggono tra le montagne, credenti che nascondono le scritture sottoterra per proteggerle dalla profanazione, piccoli gruppi che adorano in silenzio dentro le caverne mentre il mondo si inchina al falso Salvatore. Non sono immagini di sconfitta, ma di trionfo. Ogni anima che sceglie il deserto al posto della comodità, la fede al posto del compromesso, la verità al posto della menzogna, sta scegliendo la vita eterna invece della condanna. E così si compie il culmine della profezia. La storia della fuga non termina con la paura, ma con la liberazione più gloriosa che il mondo abbia mai visto. La tribolazione non finisce con il dominio della bestia, ma con il ritorno del Re. Quando i 1260 giorni di rifugio saranno compiuti, i poteri della terra si raduneranno in un ultimo atto di ribellione: la battaglia di Armageddon. L'Anticristo unirà i suoi eserciti, convinto di poter sconfiggere Dio stesso, ma in quel momento il cielo si aprirà. Giovanni vide un cavallo bianco e colui che lo cavalcava si chiamava Fedele e Verace. Sul suo mantello era scritto un nome: Re dei Re e Signore dei Signori. Gesù ritornerà non in silenzio, ma con la potenza del fuoco e della gloria. E i sopravvissuti del deserto, coloro che hanno resistito, che hanno creduto, che hanno rifiutato il marchio e hanno tenuto viva la fede quando tutto sembrava perduto, saranno testimoni della vittoria finale del Cristo sul mondo. Il deserto, che fu rifugio e prova, diventerà il palco della redenzione. Da lì gli ultimi fedeli vedranno aprirsi il cielo e assisteranno alla scena che ogni generazione ha atteso: il ritorno del Re che nessuna potenza umana potrà fermare. Il Re ritornerà per reclamare ciò che gli appartiene. Ma prima che questo avvenga, Gesù ci ha lasciato una chiave: sapere come riconoscere l'Anticristo. Più di 2000 anni fa, mentre il mondo moderno ancora si interroga su chi sarà, Cristo stesso ne tracciò il profilo con precisione sorprendente. Non vaghe profezie, ma segni concreti, inconfondibili. In questo viaggio scopriremo 4 caratteristiche decisive e capiremo ciò che la maggior parte dei credenti ha frainteso per secoli. La prima caratteristica: l'Anticristo commetterà un abominio che colpirà Israele al cuore.
Gesù fu chiarissimo. Quando vedrete nel luogo santo l'abominio della desolazione di cui parlò il profeta Daniele, chi legge comprenda. Allora quelli che sono in Giudea fuggano sui monti. Il segnale d'allarme non sarà globale, ma locale. Gesù non parlò all'umanità intera. Parlò a un popolo specifico, in un luogo preciso, la Giudea, perché l'evento avverrà a Gerusalemme e Israele sarà il bersaglio diretto dell'oltraggio. Ma perché questo dettaglio geografico è così cruciale? Per capirlo dobbiamo tornare indietro nel tempo, a uno degli episodi più oscuri della storia ebraica, perché l'avvertimento di Gesù non riguarda solo il futuro, è il riflesso di un modello che si è già ripetuto 2 volte nella storia. Ed entrambe le volte tutto iniziò nello stesso luogo, nel cuore del Tempio. Siamo nel 168 a.C. Un re siriano, Antioco Epifane, domina Gerusalemme con mano ferrea. Il popolo ebraico tenta di mantenere viva la propria fede, ma Antioco ha un altro obiettivo: cancellare la loro identità e imporre la cultura greca. In un atto di blasfemia inaudita, entra nel Tempio di Dio, nel Santo dei Santi, il luogo dove solo il sommo sacerdote poteva accedere una volta all'anno, e lo profana. Eresse un altare a Zeus, sacrificò un maiale sull'altare sacro e costrinse il popolo ad adorare una statua pagana. E fu un sacrilegio di proporzioni cosmiche, l'abominio che avrebbe fatto tremare Israele. La reazione non tardò. Scoppiò la rivolta dei Maccabei, una guerra feroce che durò anni e culminò nella purificazione del Tempio, evento ricordato ancora oggi nella festa di Hanukkah. Ma ciò che rende questa vicenda ancora più straordinaria è che era già stata annunciata secoli prima. Il profeta Daniele aveva scritto con spaventosa precisione: sorgeranno truppe che profaneranno il santuario, aboliranno il sacrificio perpetuo e porranno l'abominio della desolazione. Esattamente ciò che Antioco fece, e quando Gesù 4 secoli dopo cita proprio questa profezia, non sta facendo un semplice riferimento storico, e sta rivelando che quell'antico schema si ripeterà in scala ancora più grande, con un nuovo abominio e con un potere politico e religioso che tenterà di distruggere il popolo di Dio dall'interno. Gesù dunque non parlava solo ai suoi discepoli, ma anche a una generazione futura, quella che avrebbe visto l'Anticristo alzarsi nello stesso luogo dove Antioco profanò il Tempio. Un ciclo che si chiude, una profezia che si compie e un avvertimento che ancora oggi risuona. Quando vedrete quel segno, non discutete, non cercate interpretazioni, fuggite. Daniele non parlò di un solo abominio, ma di una sequenza di profanazioni destinate a culminare in un evento finale e definitivo. Gesù, quando riprende le parole del profeta, non guarda al passato. Annuncia il culmine di quella linea di abomini, l'ultimo, quello che segnerà l'inizio della fine. Nell'anno 70 d.C. una prima eco di quella profezia si realizzò. Le legioni romane di Tito assediarono Gerusalemme, distrussero il Tempio e piantarono i loro stendardi con l'aquila imperiale nel luogo dove sorgeva il Santo dei Santi. Ma quell'episodio, per quanto terribile, non fu l'adempimento completo di ciò che Gesù aveva annunciato, perché dopo quella distruzione non seguirono i segni cosmici e gli eventi che egli descrisse. Era solo un'ombra del vero orrore futuro. Gesù stava avvertendo di un tempo ancora da venire, un'epoca in cui un leader mondiale, posseduto dallo stesso spirito di Antioco e del faraone, entrerà in un tempio ricostruito a Gerusalemme e commetterà un atto di profanazione così oltraggioso da scatenare il conto alla rovescia verso il ritorno di Cristo. Sarà l'abominio definitivo, il gesto che dividerà il mondo in 2 fronti spirituali. Affinché questa profezia possa avverarsi,
Devono però esistere alcune condizioni precise. Ci deve essere un tempio a Gerusalemme, ci deve essere una presenza ebraica nella terra, ci deve essere un sistema religioso attivo che possa essere profanato. E per quasi 2000 anni tutto questo sembrava impossibile. Dal 70 d.C. fino al 1948 Israele non esisteva come nazione. Il popolo ebraico era disperso tra i popoli, Gerusalemme sotto dominio straniero, il Tempio ridotto in rovine. Nulla lasciava presagire che quelle parole potessero mai compiersi. Eppure, contro ogni logica storica, nel 1948 Israele rinasce come Stato. Nel 1967 Gerusalemme torna sotto il controllo ebraico per la prima volta dopo quasi 2000 anni e oggi, per la prima volta dal tempo di Gesù, esistono movimenti religiosi ebraici che preparano concretamente la ricostruzione del Tempio. L'Istituto del Tempio di Gerusalemme ha già ricreato utensili, paramenti e strumenti sacri e ha formato sacerdoti pronti a riprendere i rituali antichi. Questo significa che per la prima volta nella storia moderna le condizioni profetiche per l'abominio finale sono realisticamente possibili. Ed è qui che il messaggio di Gesù acquista una chiarezza inquietante. Egli non avverte il mondo intero, ma un popolo specifico in un luogo preciso. Coloro che sono in Giudea fuggano. Perché? Proprio loro? Perché l'odio dell'Anticristo non sarà generico, ma concentrato contro Israele. Nel disegno profetico Satana ha sempre mirato al popolo ebraico. In Egitto il faraone cercò di sterminarlo alla nascita. In Persia Aman progettò il suo annientamento. In Siria Antioco tentò di cancellarne la fede. Ogni volta l'obiettivo era lo stesso: distruggere il veicolo attraverso cui Dio realizza le sue promesse. E l'Anticristo, nel tempo della fine, tenterà l'ultima disperata offensiva, ma questa volta sarà diverso. L'abominio finale non solo scatenerà la persecuzione contro Israele, ma aprirà il periodo più oscuro della storia umana. Gesù lo definì così: allora vi sarà una grande tribolazione, quale non vi è mai stata dall'inizio del mondo, né mai più vi sarà. Parole che non lasciano spazio a metafore. Gesù non parla di guerre locali né di catastrofi naturali, ma di un tempo di caos globale senza paragoni. Un'era di distruzione che supererà il diluvio, le piaghe d'Egitto, la caduta di Gerusalemme, le pandemie medievali, le guerre mondiali. Nessuna tragedia passata si avvicinerà a ciò che accadrà. Durante la grande tribolazione, dice l'Apocalisse, 1/3 della vegetazione sarà incenerito, 1/3 dei mari diventerà sangue, 1/3 delle creature marine morirà, il sole brucerà la pelle degli uomini. Tenebre sovrannaturali avvolgeranno la terra, piogge di grandine pesanti come pietre cadranno dal cielo, i terremoti scuoteranno il pianeta fino a spostare montagne e isole. E non sarà solo devastazione naturale, sarà un'era di terrore spirituale. Entità demoniache saranno liberate per tormentare l'umanità per 5 mesi, infliggendo dolori così atroci che molti cercheranno la morte senza trovarla. Eserciti soprannaturali di 200 milioni di esseri uccideranno 1/3 della popolazione mondiale, i mari e i fiumi si tingeranno di sangue. E soprattutto regnerà l'Anticristo, con un potere assoluto mai conosciuto nella storia. Capire questo legame fondamentale. La grande tribolazione non sarà solo un periodo di caos casuale, sarà la conseguenza diretta del dominio dell'Anticristo, il frutto maturo di una ribellione antica quanto l'uomo, giunta al suo apice. È il momento in cui il male prende forma e il mondo intero ne paga il prezzo. La grande tribolazione non sarà un caos senza scopo, sarà il risultato diretto della ribellione dell'Anticristo contro Dio e della sua guerra dichiarata al popolo dei giusti. L'Apocalisse lo afferma chiaramente: a quest'uomo sarà concessa autorità su ogni tribù, popolo, lingua e nazione.
Nessun potere terreno avrà mai raggiunto un simile livello di controllo. Governerà il commercio mondiale attraverso un sistema di marchi in cui nessuno potrà comprare o vendere senza la sua approvazione. E, soprattutto, pretenderà adorazione come se fosse Dio, perseguitando chiunque osi rifiutarsi di inchinarsi. Ma ciò che renderà questo dominio unico nella storia non sarà solo la sua ferocia, sarà la tecnologia che gli permetterà di esercitarlo. Per la prima volta l'umanità dispone dei mezzi per realizzare ciò che la profezia aveva descritto secoli fa. Oggi un singolo uomo potrebbe controllare miliardi di persone grazie alla rete globale di comunicazione, alla sorveglianza satellitare, alle valute digitali e all'intelligenza artificiale. Ogni movimento, ogni parola, ogni transazione potrebbe essere monitorata in tempo reale. La tecnologia che un tempo sembrava fantascienza è ora la base perfetta per il sistema profetizzato. Un governo mondiale totale in grado di controllare l'intera vita umana. Eppure il controllo dell'Anticristo non sarà solo politico o economico, sarà spirituale. L'Apocalisse 13 afferma che tutti gli abitanti della terra lo adoreranno, tranne quelli i cui nomi sono scritti nel libro della vita dell'agnello. Non si tratta di semplice sottomissione, si tratta di culto. L'Anticristo non chiederà solo obbedienza, ma venerazione. E già oggi vediamo i preparativi culturali e spirituali per questo scenario. Il cristianesimo autentico viene marginato, i valori biblici vengono derisi come intolleranti e la libertà religiosa viene progressivamente ridefinita. Allo stesso tempo, una nuova spiritualità globale senza dogmi, senza verità assolute, fondata sull'unione e sull'esperienza, si diffonde nel mondo. Promette pace e armonia, ma rimuove Dio dal centro. È il terreno ideale per accogliere un leader che apparirà come un liberatore universale portatore di luce e unità. Ma sotto quella maschera si nasconde il volto dell'inganno. Eppure, in mezzo a questo scenario apocalittico, emerge il terzo segno, no? Quello più carico di speranza. Il potere dell'Anticristo sarà limitato. Gesù stesso lo promise in Matteo 24. Se quei giorni non fossero abbreviati, nessuno sarebbe salvato, ma a causa degli eletti quei giorni saranno abbreviati. Parole semplici ma di un peso infinito. Esse dichiarano che anche nel periodo più oscuro della storia umana Dio mantiene il controllo assoluto del tempo e degli eventi. Gesù non parla di un possibile intervento, parla di un decreto divino. Dio stabilirà quando inizierà quel regno e quando finirà senza che l'Anticristo possa prolungarlo nemmeno di un'ora. La durata è già scritta. Daniele parla di una settimana di anni, un patto di 7 anni, che l'Anticristo stipulerà con molti, ma che infrangerà a metà inaugurando 3 anni e mezzo di dominio assoluto. L'Apocalisse conferma 42 mesi, 1260 giorni, un tempo dei tempi. È la metà di un tempo. Tutte le profezie convergono sullo stesso periodo preciso. Questa precisione non è casuale, è il sigillo della sovranità di Dio. L'Anticristo potrà scatenare distruzione, ma solo entro i limiti stabiliti dal Creatore. E quando quel tempo sarà compiuto, Dio stesso porrà fine alla sua tirannia. Tutto culminerà nella battaglia di Armageddon, il grande inganno finale. Le nazioni si raduneranno per distruggere Israele, convinte di poter annientare il popolo dell'alleanza. Ma quella non sarà una guerra, sarà una trappola divina. Mentre gli eserciti del mondo circonderanno Gerusalemme, il cielo si aprirà. Giovanni scrive: «Vidi un cavallo bianco, e colui che lo cavalcava si chiamava Fedele e Verace». Non sarà più il Cristo crocifisso, ma il Re che torna in potenza e gloria. In un solo istante l'Anticristo e il falso profeta saranno catturati e gettati vivi nel lago di fuoco.
Nessuna trattativa, nessuna resistenza, nessuna fuga, solo giustizia perfetta, definitiva, eterna. E qui si rivela il cuore del messaggio. Il Dio che permette l'ascesa dell'Anticristo è lo stesso che ne decreta la fine. Il Dio che lascia spazio alla prova è lo stesso che interviene per salvare i suoi eletti. Il silenzio di Dio non è assenza, è attesa. E quando l'ora sarà giunta, Egli mostrerà la sua potenza come mai prima. La croce ha già pronunciato la sentenza. La resurrezione l'ha confermata. Il ritorno di Cristo sarà solo l'esecuzione finale di un verdetto già scritto nei cieli. Perciò ogni credente può guardare agli eventi futuri non con paura, ma con certezza, perché anche se il male avrà la sua ora, Dio ha già fissato il minuto in cui tutto finirà